Forza, non perdete tempo! Voglio la testa di barba bianca qui ai miei piedi! Oh, non perdete tempo! Sperate di farmi fuori coi vostri patetici attacchi? Sappiate che ci vuole ben altro per togliermi di mezzo E non ho bisogno di aiuto per difendermi Sapete perché? Perché io sono barba bianca Sperate di farmi Sperate di farmi